Ciao a tutti, sto bene, non mi do l'ora di ricominciare. La mia giornata tipo è svegliarmi alle 7:30, 8 e portare fuori a fare i bisognini. Poi torniamo a casa e dormo ancora un po'. Poi aiuto la mia ragazza nel preparare il pranzo. Dopo il pranzo ci vediamo una serie TV e subito dopo ci alleniamo insieme. Poi partiamo ancora fuori a fare i bisognini. Torniamo a casa, ceniamo, guardiamo un film o una serie TV e poi tutti a nanna. Il calcio mi manca tantissimo, mi mancano tantissimi i miei compagni, lo staff, tutti gli addetti ai lavori della CF Fiorentina e tutti i tifosi della Fiorentina. Ai tifosi, come canzoni, vorrei consigliare quelle che ascolto io, ossia le canzoni neomelodiche come Nico Pandetta. Poi, come consiglio in cucina, preparate tanti ma tanti dolci. E come film io guardo Netflix, ho La Casa di Carta, Elite, sono molto interessanti. Continuiamo a seguire le regole e voglio anche chiedere di continuare a donare tramite anche Forza e Cuore dal sito della CF Fiorentina. La mia vita è sempre stata il calcio. Anche quando danzavo, che andavo a danza classica, appena smettevo oppure appena finivo allenamento, andavo subito per strada a giocare con i miei compagni. Quindi ce l'ho nel sangue e sono contento di aver scelto questa strada. Il difensore che mi ha messo più in difficoltà è stato Bonucci e spero di rincontrarlo presto in campo. Un centrocampista del passato con cui avrei voluto giocare è Ronaldinho, perché è uno dei miei idoli. L'esordio sia con la Fiorentina, nel mio primo campionato in Serie A e con la nazionale maggiore. Sono due momenti che ricorderò per sempre e porterò sempre con me. Come ho sempre detto, la danza mi aiuta molto in campo, però quando sono in campo cerco di divertirmi e far divertire. Voglio ricordare un coro e farvi tornare il sorriso in questo momento un po' delicato e tutti insieme. Bombe nell'aria, e Firenze carica bombe nell'aria. La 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 la. Buffon, Cannavaro, Maldini, Nesta, Pirlo, De Rossi, Totti, Del Piero, Baggio, Riva e Cassano.